quanto anche in ambito manageriale, sportivo, l'area della quale insomma ti occupi, si sente la sfida e si deve gestire, cioè, perché da una parte c'è l'aspetto sicuramente sportivo molto avvincente che noi ci stiamo raccontando, ma immagino che non sia una passeggiata, non è una cosa che capita tutti i giorni, dai. Non è una cosa che capita tutti i giorni, innanzitutto che ci siano 3 piloti Ducati. Avete visto che moto? Quella l'ho fatta io, è mia di prima produzione, Lino. Dopo 2 anni di lavoro, di duro lavoro, abbiamo fatto un motore molto particolare, no? Con la birretta lì che apre, non apre quando vuole motore, come posso dire, no? Tutta quella roba là, no? Giannino l'ha provata quest'estate e ci si è trovato subito bene. Guarda, ci si è trovato tutto bene, che poi ve lo dirà anche il vostro mio collega, che lui è motorista, perché motorista, lui fa forcello, motorista, sai? Io è proprio una cosa più tecnica. E dopo 2 anni abbiamo dei buoni risultati e adesso ci lanciamo per fare questo mondiale, diciamo mondiale, con Giannino. Io sono Brusco e aiuto il mio amico Lino, facciamo questa moto, abbiamo fatto questa moto da tanti anni e abbiamo trovato il Gianni, che il Gianni gli piaceva, appena l'ha vista questa moto, che all'inizio la moto l'abbiamo camuffata, noi siamo mica scemi, e l'abbiamo camuffata da sì noi, così la gente la vedeva ma non capiva. E Gianni andava forte con quella Ducati sì, e andava forte il Gianni, e ci piaceva, e la usava e ci piaceva, faceva delle impennate, era il re delle impennate Gianni, delle lesioni con quella ruota faceva, sì, e andava forte. Per fare una grande testa, per andare forte lo Giannino, quel matto lì. Ci abbiamo messo dei grandi lavori, sono 2 anni che li sviluppiamo, ci stiamo credendo, adesso quest'anno abbiamo fatto dei buoni risultati, dei buoni test, scusate, sono già il profe. Ma ne abbiamo viste tante noi due, Sì, specialmente là in quelle gare, tipo là sotto lungo quello fiume lì, come si chiama? L'Ombre, che provava Gianni. Che provava Gianni, quella Ducatella lì che è attaccata, Ducati, ma attaccata Piaggio, Gianni, no? Ma vi facciamo vedere il video di Gianni che gli diceva come ti piace la moto? Ti piace la moto? Sì, che lui ha chiesto le cosette lì, le sospensioni, una tacchina qui, Gianni Pignolo che c'è una buca secca, lui proprio scende dentro, pacco, e via. Comunque mandiamo il video, facciamo vedere il video. Facciamo vedere il video e vai con la Ducati camuffata. Ci vediamo dietro il cancelletto. Sì, io aspetto 2 curve sotto per vedere dove il click va bene, se ci porto giù. Va bene, via con la clip. Vai! Too fast, too furious. I'm too fast for y'all, man. Too fast, too furious. I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a bid. Tell me what you gon' do. Act a fool. Somebody broke in and cleaned out your crib. Boy, what you gon' do? Act a fool. Just bought a new pair and they scuffed your shoes. Tell me what you gon' do. Act a fool. Now them cops trying to throw you in them county blues.
Dove va? Cops and robbers, it's 911, please call the doctor. Evacuate the building and trick the. Since everybody want a piece, we gon' your wig. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You about to catch a cold, stay the from round.